Un paese per Buffalo Bill. Uscendo da Cosenza, la strada, meno ben tenuta che nel percorso precedente, segue per 40 chilometri il corso del Crati, il maggior fiume calabrese. In certi luoghi se ne allontana per varcare speroni di montagne, che si protendono verso il Talweg, ma in generale è quasi piana e attraversa un paese curiosissimo, interessante in sommo grado, selvaggio più del più riposto angolo delle maremme toscane. Immense macchie totalmente deserte coprono la larga valle, macchie dove predominano lontano la Betulla, la Sabinia e la canna a palustre, dove dappertutto, come nelle Yangade brasiliane, l'acqua c'è o corrente, o stagnante, o visibile, o nascosta. Non una casa, non una persona nel lungo tragitto. La strada silenziosa passa talvolta per chilometri nell'ombra del bosco. I rami le si riuniscono di sopra e fanno volta. A un tratto sode al fianco del folto dei cespugli un rumore improvviso di bestie che si levano, uno scarpitare furioso, il rimbombo del galoppo di uno strupo di dieci, di cinquanta, di cento cavalli spaventati dalla bicicletta, che si tolgono al tranquillo riposo e fuggono in gruppo. Dei cavallini, saltellanti sulle lunghe gambe magre e graziose, il collo il suuto per l'incolta criniera nascente, si affacciano curiosi e buoni, come bambini sorpresi, alla proda del bosco. Più lontano, in una radura aperta, pasce una mandria di buoi dalle lunghissime corna divergenti. Poi è un canneto fittissimo e alto, addossato alla strada, come nel viale di una villa a due siepi impenetrabili di bambù. Odo uno sbatterdali pesante, guardo in alto, passano ridicoli nel loro volo sciatto, dei grossi trampolieri. Il collo teso e tirato avanti, la coda piccola raccolta sotto il ventre, le lunghissime zampe penzolanti come i contrappesi di un orologio. Poi ecco una distesa d'acqua pantanosa. Fiori gialli e bianchi nel mezzo delle larghe foglie galleggianti di ninfea pari a foglie di zucca, praterie verde pisello di lenti palustri qua e là aperte dal tuffo di rane e di rospi. Uno stormo di anitre si leva, sbatte le ali, radendo con le palmate zampe le acque tranquille e si posa più lontano. Dalla melma emergono teste colossali di bufali che se ne stanno a ruminare il corpo nascosto nella mota, teste sciocche e spaventose che si direbbero di bisonte, corpi neri, gibbosi e glabri che paiono i popotami e guardano la bicicletta a venti, a cento, immobili, le corna volte in avanti, forse innocenti, ma che danno l'ali alle ruote. Lunghi tratti sono coperti da sabine. Questa conifera curiosa, un po' simile nell'aspetto al ginepro, contorta, ramosissima, forma un tale intricato ammasso di frondi che nessuno può attraversare i terreni da essa coperti. Il suo colore scuro e melanconico, il profumo acuto, la monotonia del portamento, rendono caratteristici questi boschi di sabinie che paiono cimiteri dove si è accadute in polvere anche le tombe. Talvolta sono rilevati da qualche macchione di tasso, la pianta della morte, letale agli equini, pianta triste quanto il salice di Babilonia e Cuba più del cipresso. Grazie a tutti.